Ispiri piano per far l'uomo Ti addormenti di sera e ti risvegli col sole Sei chiara come un'alba Sei fresca come l'aria Ti diventi rossa se qualcuno ti guarda Sei fantastica quando sei assorta Nei tuoi problemi Nei tuoi pensieri Ti vesti svogliatamente Non metti mai niente che possa Tirare attenzione Particolare Solo per farti guardare Sei fresca come un'alba Sei fasca come un'alba Grazie per la visione!